Sarà il Consiglio Comunale che si riunisce domani in seduta straordinaria nella Sala dei Baroni a celebrare la prima giornata contro l'influenza della Camorra nella città, istituita a luglio scorso su proposta del consigliere Catello Maresca e votata dall'Aula all'unanimità. C'è stato e c'è probabilmente ancora oggi un problema enorme che si chiama Camorra che va combattuto e bisogna farlo partendo dalle istituzioni ma arrivando subito ai giovani. La ricorrenza accade l'11 ottobre, data simbolica che coincide con gli anniversari di due omicidi di vittime innocenti e con lo slogan Napoli città antica morra vuole sensibilizzare la cittadinanza e in particolar modo i giovani sui rischi e le conseguenze del coinvolgimento in attività legate alla criminalità organizzata e in ogni forma di violenza. L'obiettivo è di arrivare a partire da quest'anno ad iniziative che coinvolgano le scuole, che sensibilizzano prevalentemente i giovani, gli adolescenti in particolare e che soprattutto diano il senso che la legalità conviene sempre e quindi è utile che venga esercitata nel quotidiano. L'11 ottobre è segnata agli inizi degli anni Ottanta da due fatti molto gravi, cioè l'omicidio di Franco Imposimato, un sindacalista fratello di un magistrato, Ferdinando Imposimato, e l'uccisione di Ciro Rossetti che era un operaio dell'Alfa Sud di San Giovanni. Con l'istituzione della giornata contro l'influenza della Camorra, l'amministrazione guidata dal sindaco Manfredi vuole trasformare una data, simbolo di lutto e commemorazione, in occasione di speranza per le giovani generazioni. Noi dobbiamo combattere con grande impegno e bisogna farlo ovviamente utilizzando gli strumenti repressivi di polizia che stanno dando risultati molto importanti, ma anche considerando l'abbassamento dell'età di chi è coinvolto in questi fenomeni, l'aspetto educativo è estremamente rilevante. Dopodomani al Palapartenope abbiamo invitato numerose scuole e quindi per i giovani e con i giovani discuteremo di Camorra e soprattutto di lotta alla criminalità organizzata.